Muselina La zampa, lasciala dentro, il culetto qua, il culetto scorso. La zampa, lascia la vacuna, la palma, lascia le boni, lascia la cima. guarda come c'è sta guarda quanto sei sporco guarda l'acqua tutta sporca però un attimino qui ti metto la salvietta guarda quanto sei guarda quanto sei guarda quanto sei ma sei peggio di un bambino peggio di un bambino sei no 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 Va, non sta, si, da, sta Non ti sposto, tu, no? Non, non ti sposto Mi chiamo qua dentro Grazie a tutti.